Siamo con lo scrittore Marcello Veneziani, che è qui da noi a Casa Massima al Macondo, per presentarci e parlarci del suo libro Vivere non basta, lettere a Seneca sulla felicità. Gli chiediamo che cos'è la felicità. Ma la felicità non è uno stato cosciente, la felicità è una perdita di coscienza, è uno stato di beatitudine in cui c'è quasi la sospensione della vita. Cioè la vita viene vissuta pienamente ma inconsapevolmente. Appena si acquista consapevolezza si perde felicità. Io distingo nel mio libro però tra due tipi di felicità, cioè la felicità come serenità, che invece è fondata sull'equilibrio, sulla saggezza, sulla consapevolezza, ed ecco la felicità che discende in qualche modo da Apollo, se vogliamo restare nella mitologia classica, e invece c'è una felicità come scatenamento delle passioni, come perdita della coscienza di se stessi, che è poi la felicità più euforica, più autentica, esplosiva, che è quella dionisiaca, cioè quella che in fondo è dedicata a Dioniso, al dio dell'ebbrezza, al dio dell'ubriachezza, della trasgressione. Ecco, il saggio deve sapersi districare tra questi due tipi di felicità, ma non deve dimenticare che la fonte della saggezza è la malinconia. Nietzscheano come concetto, no? Sì, in parte sì, anche se Nietzsche tendeva a esorcizzare la malinconia, perché pur essendo a volte di indole malinconica, tendeva a privilegiare l'aspetto dionisiaco, no? Cioè l'euforia, infatti anche i suoi scritti, Zarathustra, hanno sempre un andamento trionfale, diciamo, molto pronunciato nella esplosione dei sentimenti e degli istinti soprattutto. E forse ecco, la felicità dovrebbe non seguire l'esempio di Nietzsche, che peraltro è stato un esempio tragico, cioè nel momento in cui predicava la felicità come senso della terra, viveva un'esistenza tragica che tragicamente si concluse. Grazie a Marcello Veneziani, e facciamo vedere anche la dedica che ci ha fatto del suo libro. Eccola qui. E ricordiamo che il suo libro è acquistabile qui da noi al Macondo. Vivere non basta, lettere a Seneca sulla felicità.